Sono diventata come un piccolo animale, solo, strisciante, striscio da una parete all'altra della città per farmi vedere il meno possibile, per farmi disturbare il meno possibile e per far crescere così la mia malattia, nel silenzio e nella solitudine. Ora questa malattia ha iniziato a mangiarmi e io non so più ribellarmi, non ho più cibo per lei, non ho più soldi per me e ora lei ha iniziato a mangiare me. Ho provato a fermarmi da sola ma non ci riesco, sono come un'auto che corre sul rettilineo senza fine e invece eccola là la mia fine, arriva davanti a me un dirupo e inevitabilmente ci ricado sempre, ma fa culo sempre, ricado nell'ammerba, nell'ammerba, in queste sappie mobili, io, io ci muovo, mi muovo e più mi muovo, più vado a fondo e nessuno. Forse sono qui perché ho bisogno di capire, ho bisogno di capire il motivo per cui sono arrivato a tale risperazione o forse cerco in voi altri animali brancolanti nel buio per sentirmi meno soli, ma io non so se puoi gestare qui. amore, allora ho fatto una cenetta per i fiocchi, allora scomperone e piacina, amore posso capire, grazie, un caffè grazie. Un caffè grazie. Un caffè grazie. Grazie! Si metti? Scusi! Qual è la tua macchina? Smettili! Devo spedire la macchina! No! Charlie! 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 Oddio! Grazie! Dai! Oh! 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 Venti! Venti! Che cosa è? Venti! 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 Basta! C'hai colto? No! Venti! Basta! Non la abbiamo fatto! Venti! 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 Pia! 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 Ventuno! Ho vinto! Ho vinto io! Io, io ho vinto! Non ci posso credere, non è possibile! Andare a raccontare la casa non ci crederanno! Possiamo pagare metà muto della casa! Non è possibile! Gente che ci punta via chissà quanti soldi! E io giocando una volta ogni tanto ho vinto! Ho vinto! E mi sistemo la vita! Mi piace il mio lavoro per carità! Ma tutti questi soldi del mio lavoro non me li ha mai fatto chiedere! L'ho puntata pochissimo! Ma se avessi puntato di più, quando avrei vinto? Oddio, non riesco a neanche immaginarlo! Ah, devo andarlo a dire a casa? Stasera si festeggia! Non c'era altro che cenetta con i fiocchi! Si va al ritorante a mangiare pesce! Con una bella bottiglia di champagne, per favore, la più costosa che avete! Non ci posso credere! Come se dovessi vincere ancora! Ma è possibile vincere ancora! Non ci posso credere! Ho vinto un sacco di soldi! Adesso prendo la macchina, guido fino a casa e gli faccio... Amore, la vedi questa? Ho vinto un sacco di soldi! E io... Guarda che la metto via prima di pedola che non si sa mai! E no, è per prima cosa, uno e l'altro un uomo! Non ci posso credere! Non è che sono l'alificazione! Non è che sono l'alificazione! Le dici già chiara, Dani! Non è che ci chiede! Male e male e male no! Male e male! Ma no, è la mia canzone fortunata! Non ci posso credere! Ho vinto un sacco di soldi! E ho vinto io! Oddio, oddio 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 Non è possibile Non è possibile Oddio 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 Grazie per la visione Grazie per la visione Hai mai giudato più a lungo di quanto avevi previsto? Sì, pronto? Certo che sto tornando perché ho avuto un imprevisto Sto arrivando Le due di notte Ancora la luce è accesa Ancora la luce è accesa Ancora la luce è accesa Ancora la luce è accesa